E ora ecco la novità che ho per voi Ciao ragazzi e benvenuti in questo nuovo video In questo momento mi trovo in questo fantastico posto In America con la mia famiglia E sono davvero felice, spensierato Mi ritengo ragazzo molto fortunato Mi godo al massimo ogni attimo Perché alla fine sono i piccoli momenti che fanno la felicità In America non ci si viene tutti i giorni E quindi sono davvero euforico Spero che anche voi stiate bene, siate felici Alla fine quello che conta nella vita è essere felici E stare bene, di salute Io lo spero davvero con tutto il cuore E ora ecco la novità che ho per voi Per qualsiasi problema che avete, qualsiasi preoccupazione Potete scrivermi su Instagram Luca Tealdi trattino basso in direct E io sarò ben lieto e ben grato di provare ad aiutarvi Perché io vorrei migliorare il mondo Penso sempre se fossi io che avessi bisogno di aiuto Vorrei diciamo rendermi utile Perché io vorrei che tutti fossero felici Lo so che è una cosa molto difficile Tutti fossero felici, non avessero preoccupazioni Quindi io do il massimo di me Per cercare di aiutare le altre persone Tratta gli altri come vorresti essere trattato tu La mia filosofia di vita E quindi non fatevi problemi Iscrivetevi pure, link in descrizione C'è un vento assurdo È pazzesco ragazzi Spero di riuscire a trasmettermi quello che sto provando ora È una cosa fantastica Vorrei che questo momento non finisse mai Sono ancora felice Perché tra l'altro non abbiamo neanche prenotato un hotel per stasera Ma come dice il buon Klaus Viva la vita un po' All'avventura, alla buona E questo è il bello della vita È imprevedibile Non sai cosa possa succedere Ed è troppo bello pensare che non abbiamo neanche un hotel Certo, magari alcuni prenderanno per pazzo Però Alla fine la vita, l'avventura È vissuta al massimo Una volta la vita era così Non si sapeva neanche cosa fare Certo, è stato uno di moltissimi anni fa E niente ragazzi Questo posto è davvero fantastico Da questo spettacolo della natura Io vi saluto ragazzi Buon tutto Ciao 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 Ciao